PINOLI Quanto devo? Solo 5 euro Vorrei dei pinoli Non otteniamo pinoli Come non avete i pinoli? Non c'è nebo lì Siamo senza E io come lo faccio il pesto? Oh pesto Ma se ti dico che siamo senza Siete senza Non otteniamo pinoli noi altri A ogni modo se vuoi fare il pesto metticela in noci Viene buono uguale Ti sembra uno scogliattolo? Oh bellì Non c'è lì Non c'è lì Non c'è lì di pinoli L'odio l'introterra Sempre così non avete mai un cazzo Eh ma se non ce l'ho Senti vecchio Ti taglio i coglioni Me li faccio in fricasse Ah Magari ce li ho Guardo un attimo La cosa che fai Basilico Ora che ci penso guardi Avete meno il basilico C'è il pesto pronto C'è il pesto pronto Dalla Buitoni Non la voglio quella merda Lo sai Che con il pesto non c'entra un cazzo Nella pubblicità della Buitoni col pesto ci condiscono i ravioli Cosa? Fanno i ravioli col pesto Hai mai visto i ravioli col pesto? No Ma se a uno ci piacciono i ravioli col pesto per me non ce n'è problemi Il problema c'è Un giorno fai il pesto con le noci Poi fai il pesto coi ravioli E lo sai cosa succede dopo? La volta dopo? Non so Fa la focaccia al formaggio No Con la precisione No finisci a letto con un tuo parente Oh bella Tolli Mancia E due trenette le avete? Troffie non so qualcosa No Basta non ce n'è No certo non c'è mai Senti io me ne vado a Rimini Almeno lì la piadina c'è l'hanno Stami bene vecchio